Nella lingua italiana i nomi, oltre ad avere un genere maschile e femminile, hanno anche un numero, che può essere singolare o plurale. Un nome è singolare quando indica una sola persona, un solo animale o una sola cosa. È plurale quando indica più persone, animali o cose. Ad esempio, sono singolari i nomi la nonna, il gatto, la bicicletta. Plurali le nonne, i gatti, le biciclette. L'elemento di una parola che segnala se un nome è singolare o plurale è la desinenza. La desinenza di un nome, infatti, può variare per indicarne il genere e il numero. La radice, invece, resta invariabile e ne comunica il significato base. Non tutti i nomi, però, formano il plurale nel solito modo. Infatti, a seconda di come varia la loro desinenza, si distinguono in 4 gruppi: nomi variabili, nomi invariabili, nomi difettivi, nomi sovrabbondanti. I nomi variabili sono i più numerosi e formano il plurale modificando la desinenza del singolare. Proprio in base alla desinenza del singolare, i nomi variabili si dividono in 3 classi: nomi terminanti in a, nomi terminanti in e, nomi terminanti in o. Vediamo insieme come formano il plurale i nomi appartenenti alle 3 classi. I nomi terminanti al singolare in a, se sono maschili, formano il plurale cambiando la desinenza in i. Ecco un paio di esempi: il poeta, i poeti, il geometra, i geometri. Se invece sono femminili, formano il plurale cambiando la desinenza in e. Esempi: la maestra, le maestre, la farfalla, le farfalle. I nomi terminanti al singolare in e, sia se sono maschili sia se sono femminili, formano il plurale in i. Esempi: il rumore, i rumori, il cane, i cani, la cantante, le cantanti, la cimice, le cimici. Anche i nomi terminanti al singolare in o, sia se sono maschili sia se sono femminili, formano il plurale in i. Esempi: il bidello, i bidelli, il letto, i letti, la mano, le mani. Vi sono tuttavia numerosi nomi che non seguono queste norme, come i nomi terminanti in ca e ga, i quali, se sono maschili, formano il plurale in chi e ghi. Esempi: il monarca, i monarchi, lo stratega, gli strateghi. Se sono femminili, formano il plurale in che e ghe. Esempi: la barca, le barche, la diga, le dighe. I nomi terminanti in co e go formano il plurale in chi e ghi se sono accentati sulla penultima sillaba, ossia se sono nomi piani. Esempi: il baco, i bachi, il mago, i maghi. In c e g se sono accentati sulla terzultima sillaba, ossia se sono nomi sdruccioli. Esempi: il medico, i medici, il sindaco, i sindaci. Vi sono però alcune eccezioni, come l'incarico, gli incarichi, il profugo, i profughi. I nomi femminili terminanti in cia e gia formano il plurale nei seguenti modi: se cia e gia hanno la i accentata, formano il plurale in cie e gie. Esempi: la farmacia, le farmacie, la bugia, le bugie. Se cia e gia
hanno la I non accentata e sono precedute da una consonante, formano il plurale in ce e ge, perdendo la I. Esempi: la faccia, le facce, la loggia, le logge. Se invece cia e gia sono precedute da una vocale, pur avendo la I non accentata, formano il plurale in cie e gie, mantenendo la I. Esempi: la camicia, le camicie, la ciliegia, le ciliegie. I nomi che terminano in logo formano il plurale in logi se denotano persone. Esempi: lo psicologo, gli psicologi, il teologo, i teologi. In loghi se denotano cose. Esempi: il catalogo, i cataloghi, l'epilogo, gli epiloghi. I nomi che terminano in io formano il plurale in i se la I è accentata, come lo zio, gli zii, il pendio, i pendii. In i se la I non è accentata, come il figlio, i figli, l'occhio, gli occhi. Ci sono anche alcuni casi in cui i nomi di genere maschile, terminanti al singolare in o, al plurale diventano di genere femminile, con la desinenza a, come i seguenti: il dito, le dita, il paio, le paia, l'uovo, le uova. Ci sono poi alcuni nomi che formano un plurale irregolare, cioè modificano non solo la desinenza, ma anche la radice, come i seguenti: il bue al singolare, i buoi al plurale, il tempio al singolare, i templi al plurale, l'uomo al singolare, gli uomini al plurale. I nomi invariabili o indeclinabili, diversamente da quelli variabili, hanno un'unica forma per il singolare e per il plurale. Sono invariabili i nomi tronchi, cioè quelli che terminano con vocale accentata, come il caffè, i caffè, la città, le città. I nomi monosillabici, cioè formati da una sola sillaba, come lo sci, gli sci, la gru, le gru. I nomi di origine straniera che terminano in consonante, il film, i film, lo sport, gli sport. I nomi abbreviati come la foto, le foto, la moto, le moto. Alcuni nomi maschili che terminano in a e in i, come il sosia, i sosia, il brindisi, i brindisi. Alcuni nomi femminili che terminano in ie e in o, come la crisi, le crisi, la carie, le carie, la radio, le radio. Tra i nomi che terminano in ie, moglie, effigie, superficie, formano il plurale in i, mogli, effigi, superfici. Nota: se un nome invariabile è singolare o plurale, si capisce dal senso della frase, dall'articolo, dall'aggettivo o dagli altri elementi concordanti che lo accompagnano. I nomi difettivi sono quelli che hanno soltanto il singolare o soltanto il plurale, cioè sono nomi mancanti di una delle due forme. Hanno soltanto il singolare. I nomi non numerabili, come quelli di cibi e bevande, come il latte, lo zucchero, il riso. I nomi di elementi naturali, come l'acqua, l'aria. Numerosi nomi astratti,
come il coraggio, la pietà, numerosi nomi di minerali, materiali ed elementi chimici, come il rame, il petrolio, l'azoto. Alcuni nomi collettivi, come la selvaggina, il gregge. Alcuni nomi di malattie, come il diabete, l'influenza, l'asma. Alcuni nomi difettivi e astratti di minerali e di materiali si usano anche al plurale, ma con un significato diverso. Esempi: i geni, persone dotate di genio, gli argenti, gli oggetti d'argento. Hanno soltanto il plurale i nomi di oggetti formati da due elementi uguali, come gli occhiali, le forbici, i pantaloni. Alcuni nomi di origine latina, come le nozze, le esequie, le ferie. Alcuni nomi collettivi che indicano un insieme di cose, come le stoviglie, le vettovaglie, i viveri. È da notare che alcuni nomi non numerabili hanno una forma plurale, ma il significato è diverso da quello della forma singolare. Ecco alcuni esempi. Grano al singolare vuol dire cereale, al plurale grani ha il significato di chicchi, granelli. Il nome sale al singolare indica il sale da cucina, al plurale sali indica sostanze aromatiche. I nomi sovrabbondanti invece possono avere o una doppia forma di singolare o una doppia forma di plurale, spesso però con significato diverso. Ci sono casi in cui le due forme plurali hanno un significato uguale o simile. Ecco alcuni esempi. Il ginocchio al singolare, i ginocchi o le ginocchia al plurale. Il sopracciglio al singolare, i sopraccigli o le sopracciglia al plurale. Ci sono casi invece in cui le due forme plurali, una maschile in i e una femminile in a, corrispondono a due significati diversi. Ecco alcuni esempi. Il nome braccio al plurale bracci ha il significato di bracci di un oggetto. Al plurale braccia ha il significato di braccia del corpo umano. Il nome corno al plurale corni ha il significato di strumenti musicali. Al plurale corna si riferisce alle corna degli animali. Pochi nomi sovrabbondanti hanno due forme per il singolare e due per il plurale. Esempio di forme con significato uguale: l'orecchio, gli orecchi, l'orecchia, le orecchie. Esempio di forme con significato diverso: il frutto, i frutti, la frutta, le frutta.